Sono il presidente. Signor presidente, abbiamo un problema. Mi ha addestrato a uccidere. Dato per morto. So cosa hanno fatto la tua famiglia. Adesso è tornato. Ma c'è te. Per la missione più pericolosa. Ci servi, macete. C'è un rivoluzionario a sud del confine. Ha un missile puntato su Washington. Noè aveva la sua arca. Io la mia. Macete, va e spacca tutto. Sarò il tuo contatto. Sai usare questo? Chiami, mandi messaggi, vai su Twitter. Macete, non Twitter. Il nemico ha un missile. Ma noi abbiamo... Macete. Macete uccide. È quello che sa fare. Non sconfiggerete i miei super soldati. Passami le super capelli. Ti piacciono queste bel puste? Ti piace la mia faccia? Muy bien, direi. Sento odore di taco al pesce. Macete! Pronta. Perché conosco ogni tuo passo? Nessuno conosce Macete. Macete e Kills. Macete! Cazzo, sei tosto? Cazzo, sei tosto. Cazzo, sei tosto. Cazzo, sei tosto. Cazzo, sei tosto.